Siamo su Minecraft, di nuovo con il Lucky Block, in questo caso il Lucky Block è delle ragazze e ci sarà una bella corsa, teoricamente è avvantaggiata Fere Ma Steffo, c'è l'unica ragazza che il Lucky Block sono, voi non siete ragazzi Sì, c'è anche questo Snow Golem Perché? Marci! Perché ho giocato le cose e non vedo niente Oh ragazzi, io vi assicuro che anche oggi, prima di iniziare il video, ragazzi ma questi sono tranquilli, quasi non hanno niente di cattivo Vedrete che sarà normalissimo, di nuovo Appena è iniziato, non ridere, non ti meriti di poter ridere Ma perché poi? Quando dice questa cosa è scritto nel nostro destino Esatto, e infatti io ho fatto lì, ecco l'ha detto, adesso iniziamo e sarà un disastro, e infatti Allora, Fere, a mia discolpa questi quelli ha scelti Steffo, io lo sono messo insieme No, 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 no Raga, cosa dobbiamo fare? Io non vedo niente e muoio Ma cosa è questa cosa? È un oggetto potentissimo Cosa? Eh, ho trovato una carota Ma sai che c'è anche il pink bow, la pink spada No, no, no È bello se si trovassero E io ho trovato tutto già Raga, io vado avanti Vado avanti? No ragazzi, no ci sono i, ehm, oddio come si chiamano? Io vi sto odiando Perché l'illusioner sono tutti nella mia corsia? Perché vedo buio non appena vado nella mia corsia? Voi vedete tutto buio? Sì, sono gli illusioner, è sempre loro Tutto buio, tutto buio No, un Ravager E vabbè da me però il Revenger È pure un fulmine È da tutti il Revenger, non è che se lo date Allora Oh cavolo, è vero? No, non si vede Fere Zitti tutti Usalo Grazie Basta Ma avete rotto le scatole, eh? Mi avete rotto le scatole Basta Grazie Sono delle ragazze, quindi comando io Zitti Andiamo avanti No ragazzi Scusate Questa è colpa mia No, no Io non te lo faccio più Basta Ragazzi, guardate dove è Marco Ma dov'è? Raga, il phantom Crash? No Lag Ricordatevi di far Dovete far partire i pozzi È regola Io l'ho fatti partire Cioè i pozzi No, io non li ho mai fatti partire i pozzi Raga, mi dispiace Dai, solo perché sei ragazza puoi Ok Adesso sono tornati dietro a farli partire, eh? Ve lo dico La spada rosa ce l'ho io Mi sto facendo partire tutti Adesso è successo un disastro Ora vogliono farli partire Marco È uscito il lucky block da 9 Io devo romperlo tutto Raga, io vi dico L'ultima volta che ho fatto il comando per killare Da ora in poi Chi fa arrivare i mob se li killa Basta Ok, io ho anche una spada comunque No, avete rotto le scatole Si moltiplica No No, tu fai famiglie Esatto, quello è vero Dai, pure uno slime infuocato devo avere addosso Non è mio però questo slime Non vale Non è mio Finalmente un'armatura in diamante In ferro In cosa? In cosa? Oh, finalmente No Aiuto Aiuto Mi pare a quanto esagerare No, no, no Mo tu ti Mo te li killi uno a uno E non vai avanti finché non muoio E poi anche detto Non sono molto esplosivi che si lucky block 45 cast Sto laggando come se non ci fosse un domani Steffi non hai capito una cosa Non sono esplosivi i lucky block Ma poi quello che ne esce fuori Raga Sono morta Mi ha ucciso un bulldozer Anche a me ne sono tutti i colori Ve lo dico No tranquilli Non sta laggando quanto in quadriquastri Mamma mia Mamma mia le laggate Io vi ammazzo Ragazzi C'è una colonna di stirove Che faccio? È tutto liscio come l'olio Una colonna di? Guarda Di blazer Ma chi è che mi brucia l'anima? Di blazer Il bulldozer è troppo forte Io ve lo dico Perché mi confondo sempre? Vabbè Non lo so Li chiamo blazer come le giacche che mi compro Che si chiamano blazer Quindi penso a quelle Non so perché Io li chiamo blazer Raga Vuole scarpe Io voglio vedere Marci Fare una scala Le giacche che compro si chiamano blazer No, no Stef Scusa lo stai dicendo? Sono tuoi Non sono miei Sono Ragazzi Sono di Marci Raga Sono di Marci Io li ho visti E come sponare lì Marci Sì Sono suoi Non l'ho visto Il fatto che menti è proprio brutto Io non l'ho visto Raga Io non posso più andare avanti C'è troppa gente cattiva Ok Ragazzi tranquillo l'arco Adesso li uccidiamo È arrivato Robin Hood È arrivato Ok Un'andato No ragazzi È finita È gone È tutto andato via Perché È tutto quanto è andato via Ci sono Tipo una roba come 10 Tipo Basta questa battuta È assurdo ragazzi Io vi lascio a voi Non ne avevo No devi uccidere di tu Io sto uccidendo i miei gasto Sì Ragazzi scusate Ne ho aperti tre di file Sono capitate tre cose bruttissime Una dopo l'altra Kill la pere Kill la No non posso C'è troppo È impossibile Oh mio Facciamo una regola No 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 Vai sì io ti ascolto Allora Facciamo sì che abbiamo la possibilità di fare due kill chiocciole a testa Ma dobbiamo essere tutti consensienti Ok Io non lo sono Io non lo sono Ci sono 15 shulker che stanno sparando cose Ok lo sono dai fallo veloce Fallo veloce Fallo però veloce Allora A posto? Siamo tutti pronti a continuare? No no Ragazzi Ragazzi Zitti tutti Zitti tutti Dobbiamo fare un sondaggio Vedete che Mark Nella sua corsia Ha un lucky block all'in alto Secondo me deve romperlo Eh sì io ho rotto quelli A me ne sono capitati Esatto Sette normali E li devo fare in alto Nei cieli C'è una torre altissima E c'è un lucky block Tu lo devi rompere Di chi sono questi slime Perché ogni volta io slime che vado alla mia corsia E non li faccio mai io Chissà che cosa non mi piace Steffo Trova sempre qualche scamotage Per rompere le scatole Sempre a me Oh sempre Allora Ma è giusto scusa Bisogna prendersela con te a Marco Sì no certo Certo va bene Sempre a Ok Ma io penso la spada Ma me la sono buttata Ma sto stupidino Ok lo ritmo La spada Via Via Oh me ne stanno capitando Bella sta spada Ragazzi ma con che dinamica dei blaze stanno facendo cavalcare una witch Che schifo Cioè non lo sto capendo Cosa? Lo spawn point C'è lo spawn point ragazzi L'ho preso Ok Sì sì No secondo me no No ragazzi Revenger aiuto No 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 Io scappo Io non gioco più Ciao Ma sbaglio o questo cavolo I lucky block Non danno Un'arma decente Io due spade Io due spade molto forti Le armature Ragazzi ma la guardate la mia corsia Ragazzi perché è tutto buio Che cos'ho? Cosa mi sta soffocando? È caduta nella sabbia Ma c'era un buco da marci No no Io credo che possiate fare kilchiocciolai volendo eh No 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 Io sono a posto Io comunque la champions world e la heroes world staff Quindi le trovo le armi Io non ho nella champion Nella hero Non le trovo Non un'armatura Deve essere di consenzienti marci comunque sul kilchiocciolai Io non lo so Io lo sono sempre Io non lo sono Io non lo sono No no Perché? Perché voglio arrivare allo spawn Fere Eh ma Ma se eravamo a piedi dai L'avresti potuto comunque fare Allora ragazzi io vi dico solo una cosa Sta arrivando il mio spawn point Dicaci Scrivilo anche a mano lo spawn point Perché non si sa perché Io sono andato sopra ma non ha funzionato Però funzionava prima del video Ok Come i mob Come i lucky block Che dovevano essere tranquilli Ho anche la console di fianco Mi dice spawn point Madonna c'è Ma non me lo prende Sì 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 Ci crediamo tutti Va bene va bene Non erano neanche esplosivi al tempo Sai No ragazzi Guarda cosa c'è Ok Dov'è lo spawn point Porca miseria Raga ho fatto un ghast Mi dispiace Non ti preoccupare Con uno zombie No no aspetta Cavalca tipo Dieci zombie Ci sono dieci zombie sopra il ghast Io sto scappando Sì sì Non mi interessa Non mi interessa Li sto facendo tutti di fila Ho trovato un piccone Che distrugge istantaneamente I lucky block Quindi li sto facendo tutti di fila Phantom Perché non andrò frecciarmi Mob brutti Maiali Spawn point Colonna brutta Ragazzi io vedo il finale Tartarughe Davvero Vedo il finale È la prima volta che si vedo il finale Io sto correndo dritta Aprendo un sacco di cose terribili Le sto ignorando Proprio continuo ad andare dritta Ma no ma non mi posso boicottare da solo No vedo tutto buio Però adesso Continuo Ragazzi Ha fatto spawnare i ragni Penso io Eh non io Non lo so Non lo so Io no Oh mio Guardate me Marci vai via Ma qualcuno di voi sta usando la spada da femmina Quella rosa Io È bellissima Io non ce l'ho Non l'ho trovata Non rompere le scatole Ok Via Ok È piena di roba brutta Ed è tutta colpa di Fere No no È colpa di Marci Che deve rompere le scatole Ma sono piena di mob No Raga Raga cosa sta succedendo C'è troppo Mi ha picchiato un golem No perché mi si è distrutto Mi si è distrutto Aiuto Buongiorno bravo Marci Ti sento Penso mi si sia distrutto Mi si sia distrutto lo spawn point Perché prima ha funzionato Ora non funziona più No ma mi ha messo pure la bedrock Per farlo Allora Fere puoi metterlo dove vuoi Anche davanti Ciao Polly Ok Comunque giuro Io in questa race Non ho mai visto Fere Ma Ma davvero Non ti ho mai visto Fere Forse ci becchiamo i momenti sbagliati Tipo quando sono appena morta Roba così Esatto Io vedo sempre Steph Perché Steph L'ho visto davanti a me di colpo Non è vero No No Steph Io l'ho fatto tutto a predio Maledetto Ti ho avuto anche i cuori No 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 Via Stai via via Siamo amici Siamo amici Ti ricordo Ho fatto una raffica Hai sputato fuoco È la spada rosa È un drago La spada rosa È la spada rosa Che è potentissima Allora E sta andando dritto No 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 Raga La spada rosa è vietata Perché Perché tu spawni golem con la spada rosa Eh ti fanno bene Sì ma Spawno a qualsiasi cosa tipo super bella Positiva Scatto No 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 non sono super bella Marco togli la pioggia per favore Non posso in questo momento perché la situazione è molto difficile Anche da me Potevi dirlo con calma però Sono morta Ma perché la stiamo facendo in 1-14-4 Ma non lo so È terribile E quel po' di step ragazzi Ragazzi è un Bobo volante Io continuo Bobo ha imparato a volare Io Hai insetto a 5 mila Ma ragazzi ma c'è il finale Eh ma solo tu lo vedi Solo tu lo vedi E anche Marco lo vedi Arrivo Ha vinto Ha vinto Non farmi vincere Marche Fallo esplodere Marci No io non riesco neanche ad andare avanti Via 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 Eh rifallo Marco dai veloce Anch'io l'ho rifatto Però Continua a piovere Evidentemente ci capita sempre lo stesso evento Aiuto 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 sto slime gigante No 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 Cosa È caduto È caduto lo scarso Fai le corri Corri Sei pieno avanti di Marci Eh sto correndo Però è pieno Lo vedi che è pieno di mob Vedo la fine però La vedo La vedo No una prigione Una prigione no Non voglio morire Basta piovere Dai basta Stila Lucky block Tutte le handbilde di prendere Brava L'ho presa Avrò in testa Perché stef Ma sta barando No è che buono Vi sto andare a controllare E poi è un po' Un po' strano È stata come cosa Perché devi recuperare Di Lucky block Penso Esatto Andate e diamo Tutti No Marci Anche Bob Cosa Marci Che fai l'out of the world Stavamente mentre correvo Scusate raga È colpa mia No ragazzi Sono spavolato indietro Non vale Io però vado dritta No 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 Sei di tipi Sei squalificato eh Sì no Ha ragione Basta Oh io ho sempre fatto Tutto a piedi Non è vero Raga io mi tipizzo Dall'inizio Della partita Squalificato Steph E io sono alla fine Sono alla fine Morite tutti Ho vinto Ho vinto Non l'ha premuto nulla Non l'ha premuto Ma non c'è niente Da premere Non l'ha vinto Ho c'è niente Da premere No mi dispiace Ma è pieno di Wither Però ho vinto Sono qua Alla fine me la faccio Tutta in creativa Arrivo secondo Perché Non è giusto No no io sono arrivato secondo No tu sei Tu sei squalificato Vabbè io sono morto Ma lo spawn point qua Non mi interessa Raga raga Dovete andare a piedi Alla fine Dovete andare a piedi Alla fine Ci sono No dai No raga c'è di tutto Alla fine Non l'avete capito No ragazzi È una questione di principi Io la voglio finire Non ti puoi tipizzare Raga non c'è più la roba del traguardo Perché i Wither Stanno facendo esplodere tutto E io continuo a morire No no Maledetti Io l'ho Io l'ho finita Io l'ho finita legit Io l'ho finita legit Non mi potete dire nulla Brava Fede Che dici No Oh cavolo raga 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 Non fa Non fa Non c'è più il terreno Non c'è più il terreno Continuo a morire L'ho finita legit Bravo Marci Bravissimo Fai schifo Tu sei in creativa Sei Dai Ma no Raga sta esplodendo tutto Basta Dici Io ve l'ho detto Che non erano esplosivi Ragazzi Eh lo sono i Wither Tu devi esplodere Al posto dei lucky block Esatto Ah È finita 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 Ce l'abbiamo fatta Fine Ah È stato molto faticoso Sì è stato molto faticoso Molto stressante Come tutte le lucky race Perfetto Step sei vivo? No non è vivo È morto Sei morto? Ma che sta succedendo? Cosa è stupide Esatto Mamma mia Raga ci fermiamo Io ho capito che Marci Non preparerà più queste mappe Faccio io Non è Ecco La prossima di Marci Ma faccio io cosa Che c'eri anche tu a farla Ma scusa Ho capito Ma divite Non siete affidabili La prossima volta Li prepara Fere No Perché? Posso dire una cosa? Ha vinto Marco in realtà No ha vinto bene Perché? Guardate le morti Ma non abbiamo detto Che le avremmo contate Le morti questa volta Sentite come si sta arrabbiando subito Eh Porca miseria Ho finito Basta ho vinto Ciao Finito il video Comunque Ci fermiamo così Qua sotto come altri video Iscrivetevi che siano salutati Assieme a Fere Ciao Iscrivetevi che hanno le cappelline Signore Ciao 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 Ciao